benvenuti a tutti voi, grazie di essere qui oggi. Io farò solo una piccola introduzione e poi lascerò la parola a chi mi sta accanto, che vado subito a presentare, Anwar Muslem, che è co-presidente del cantone dell'Eufrate, ex sindaco di Kobane, Dilber Issa, che è la comandante delle YPG, delle unità di difese femminili del popolo curdo, e Hamed Youssef, che è del cantone di Afrin, e Rahan Shekhmus, che è del cantone di Jazira. Loro vi racconteranno e vi daranno degli aggiornamenti su quella che è la situazione attuale alla luce dell'inizio dell'offensiva militare turca. Vi diranno anche quali sono le condizioni rispetto ai danni riportati e soprattutto ai feriti civili, visto che gli attacchi si sono concentrati in aree ad alta densità di popolazione civile. A me tocca solo fare una piccola premessa a questo incontro, poi saranno loro a darvi tutti i dettagli. La premessa è che io vi faccio, appunto, qui ci sono altri colleghi, c'è la collega Lia Quartapelle del Partito Democratico, la collega Hem del Movimento 5 Stelle, a dimostrazione che in questo momento c'è una condivisione di intenti che non riguarda solo e soltanto la maggioranza di governo, ma che in Commissione Esteri ha visto l'unanimità della condanna nei confronti delle operazioni militari da parte della Turchia e anche l'espressione di una solidarietà alle autorità del popolo curdo e della Siria del Nord, che in questo momento subiscono questo attacco, e soprattutto l'espressione di una preoccupazione. Noi stiamo discutendo, ieri il segretario generale della NATO ha parlato di un'azione proporzionata. Noi continuiamo a chiederci la proporzione rispetto a quale offesa o a quale minaccia sia stata fatta, perché in questo momento noi stiamo parlando di un'offensiva militare nei confronti di quella forza politica e militare che ha contribuito a liberare una fetta consistente della Siria dalla minaccia terroristica e che ha sconfitto sul terreno il califfato islamico, liberando anche la capitale, la città di Raqqa, che ha contribuito a stabilizzare e a pacificare un pezzo importante della Siria, e che in questo momento in quell'area che ha liberato e che controlla ospita migliaia di persone che sono fuggite da altre aree di conflitto. Noi siamo molto preoccupati perché non solo troviamo inconcepibile un'azione militare di questo tipo da tutti i punti di vista, da quello sotto il profilo politico, sotto il profilo etico, sotto il profilo del diritto internazionale, perché rappresenta un'aggressione non nei confronti di una minaccia, ma nei confronti invece di una risorsa, perché questo lo vogliamo ricordare, l'esperienza del Rojava è una delle esperienze di democrazia più avanzate in tutto il Medio Oriente ed è una delle esperienze di democrazia nate nel posto più ostile per la democrazia, cioè in un luogo di conflitto molto violento. E siamo molto preoccupati anche perché ovviamente questa azione militare è un'azione che pregiudica anche la sicurezza per quello che riguarda i paesi europei. In questo momento è chiaro che un'azione militare di questo tipo, che destabilizza ulteriormente quella parte di pianeta, contribuirà a creare una nuova emergenza umanitaria e quindi una nuova difficoltà nella gestione dei flussi migratori, che sono una delle armi che Erdogan continua ad utilizzare nel ricatto nei confronti dell'Unione Europea, e dall'altra parte crea una minaccia anche per quanto riguarda la sicurezza, perché da un lato
indebolendo le forze curdo-siriane nel Rojava, si riapre la possibilità che le milizie dell'ISIS si riorganizzino e dall'altro c'è il rischio che le azioni militari permettano la fuga dei miliziani dell'ISIS che in questo momento sono sotto la custodia delle forze del Rojava. E quindi noi rischiamo che più di 12.000 persone, che in questo momento 12.000 miliziani che sono prigionieri delle forze del Rojava e che, come vi diranno loro, sono sotto una richiesta, no? Le autorità del Rojava hanno chiesto alla comunità internazionale di istituire un tribunale internazionale perché queste persone vengano processate per i crimini che hanno commesso e tra queste persone ci sono più di 2.000 foreign fighters, molti dei quali con passaporti europei, che tornando in libertà ed essendo, diciamo, tra l'altro sotto il controllo di un paese come la Turchia che in questi anni con prove documentali, no? Ricordo che uno dei direttori dei più grandi giornali turchi è stato arrestato per aver pubblicato le fotografie che dimostravano come le forze armate turche trasportavano armi che consegnavano all'ISIS. Il rischio che noi corriamo appunto è che il lavoro straordinario che è stato fatto dalle forze curdo-siriane per sconfiggere il terrorismo e per limitare la minaccia terroristica venga vanificato e che la Turchia riapra le porte dell'Europa anche a quella minaccia. E quindi da questo punto di vista noi abbiamo chiesto all'unanimità come Commissione Esteri e come forza della maggioranza che l'Italia prendesse una posizione chiara, chiedendo non solo in sede di Consiglio di sicurezza delle Nazioni Unite che venisse fatta una risoluzione per fermare immediatamente l'azione militare, ma che venga convocato anche il Consiglio della Nato, essendo la Turchia il secondo esercito della Nato ed essendo l'azione che sta mettendo in campo una minaccia anche per altri paesi dell'alleanza. Siccome questa cosa è avvenuta anche con il benestare dell'esercito americano che si è ritirato dal campo per permettere questa azione militare, noi pensiamo che l'Italia debba chiedere anche in sede europea un intervento risoluto per porre fine a questa azione militare scellerata e per ripristinare anche un principio non solo di legalità internazionale ma anche di buonsenso. Io non dirò altro. Lascerò la parola in questo momento a Yilmaz Orkan, rappresentante di Wiki Onlus, l'ufficio di informazione del Kurdistan in Italia, che modererà questo incontro e che darà la parola appunto ai nostri ospiti che potranno raccontarvi meglio di me che cosa sta accadendo in questo momento e quali sono i rischi connessi a questa azione militare scellerata. Vi ringrazio, do la parola a Yilmaz. Buongiorno a tutti, sicuramente come ha spiegato onorevole Erasmo, adesso la situazione che vivendo in Rojava per curdi una cosa che non è accettabile perché da anni che loro lottando contro di Stato Islamico Daesh ha anche cancellato questo Stato, però come lui ha detto ancora in Rojava ci sono di più 12.000 detenuti di ISIS in carcere in Rojava, anche quasi 75.000 famiglie, bambini, le donne in campi sorveglianza sotto controllo dell'autonomia lì. Allora questo attacco di Turchia direttamente fa liberare tutti questi militanti di ISIS e anche l'autonomia non può gestire di più. Per questo motivo anche io non voglio parlare molto perché già accanto di me c'è comandante, anche delegazione di Rojava, direttamente lascio la parola a loro, faccio interprete. Grazie mille.
دەستپێکێ دا ئەم بە خێراتنا هەمی دەستگایان ڕاگەهاندنێ ئێکویر و لەڤەر دەرێ مەڕە جڤیانە و دەخوازن ڕەوشە ڕۆژاوای کوردستانê û باکە ڕۆژهەڵاتê Sûriye bevdira baş nas bikin. Molto grazie per tutti voi che siete qui condividendo il nostro dolore con noi. Em ji Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatine li İtalya îro bûne nîvan ji ber ku em zanin gelê İtalya û rêveberiya İtalya rolekî wê girîng di nav polîtîkaya navnetewî de heye û endamekî NATOyê ye. Come delegazione di Rojava siamo arrivati qua per una conferenza, però purtroppo anche è successo questo attacco di Turchia. Noi sappiamo che l'Italia come paese è un paese molto importante per il Comitè internazionale, anche un membro di NATO e anche il membro di coalizione in Siria. Berî ku em dest bi pirsa bikin û bi alîka ew daxiyaniyên we bikin û nerînên we bikin, em dixwazin nerîna xwe bara hevpar bikin li vê derê. Piştî 19 tîrmehê sala 2012 sê kantonên bi rêveberiya Xweser di Bakur û Rojhilatê Sûriyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hatin damezrandin li Efrîn, Kobanî û Qamiş li Cezîrê. Quando è iniziato la guerra civile, dopo 2012, subito lì, come il popolo curdo, abbiamo creato 3 cantoni, Cantone Kobani, Afrin e Cezire. Bengeha kar di van sê kantonina da hevbeşkirina kar di navbera PKK'yên gulva herêman ciyan dikirin. Kurd, Ereb, Aşûr, Sûryan, Türkmen, Ermen, Çerkez em hemî bi hevdira ciyan bikin û xabrêva bibin. Ev bengeha polîtîkaya me bû di Bakur û Rojhilatê Sûriyê da. La nostra politica era che con una politica convivenza, tutti i popoli che vivevano su terra, come curdi, turkmani, arabi, cercasi, siriani. E allora abbiamo creato così questi 3 cantoni. Lê mixabin piştî ku ev tercîbaya demokratîk di Bakurê Sûriyê da me damezrand, em rastî hêzekî pir tundrew hatin, hêza Daişê di 2014 da êrişî ser bajarê Kobaniyê kir. Piştî êrişa wan li ser bajarê Kobaniyê me rûxand, hêdî berve bajarên Ereba jî em çûyîn berve başûr em çûyîn Reqa, Tabqa, Dêra Zûrê, hemî herêm gelê Kurd û Ereb û her wiha PKK'yên din bi hevdira me ji bin desthilatdariya Daesh û zulma Daeshê me derxist. Quando qualche paese, qualche forza hanno visto che quel sistema democratico, subito 2014 ha iniziato a attaccare tutte le nostre città come Kobani, quello governo islamico. Allora noi abbiamo preso posizione per lottare contro di questo Stato islamico, finalmente abbiamo vinto, anche siamo stati qualche città, maggioranza arabi come Minbij, come Tabqa, come Raqqa e come Deir el-Zor e finalmente abbiamo vinto lì. Tabi di verda rola koalisyona navnetewî ya ku bi rêveberiya Yekîtiya Netewa hatî damezrandin û şer li dijî Daişê kiriye. Rola wan jî pir girîng bû bi şêwazekî hevbeş em bi hevdira xebitîn wek hêzên Qesedê û hêza koalisyona navnetewî û me bi hevdira hêza herî tundrew di asta cîhanê da me bi hevdira rûxand di şerê Baghûzê del azara Bûrî. Possiamo dire che qui anche coalizione ha preso un ruolo molto importante, sempre con tutte queste operazioni che facevamo, coalizione era con noi. E finalmente possiamo dire che anche con coalizione siamo riusciti a vincere Daesh. د انجام شر me bi Daişê re bi alîkariya koalisyona navnetewî îro 12,000 girtiyê Daeş ê terorîst di zîndanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ne, dibin destê Qesedê de ne û di asta navnetewî de heya niha rûlekî baş di derheqê van însanan de nehatî lîstandin. Per questo vi faccio un esempio, tutta questa guerra abbiamo
arrestati 12.000 militanti di Daesh. Abbiamo chiesto una tribunale internazionale per queste cose, però fino ad ora politicamente, anche giuridicamente, purtroppo la comunità internazionale non ha fatto niente. وەک ئەم دەزانن دەولەتێن ڕۆژهەڵاتە ناوین بە پڕانیا خوا توتالیتارن یعنی دژ دیموقراتن نە دەولەتێن دیموقراتن ji ber vê jî ev tecrübeya gotbakir û Rojhilatê Sûriye de hatî damezrandin ne li gûrî dilê hin dewletan Rojhilata navîn e û di serê wê de jî dewleta Tirk gelek dîşê em dizanin dewleta Tirk bi hezaran rojnameger di zîndanê wê de hene bi hezaran mamoste ji ser karê xwe hatine beradan bi hezaran mamosteyên zanîngeha hatine derxistin ji karmend herkes piştî derbeya 2016 bêtirî 180,000 însan ji kar hatî devberdan ji ber ku nerînin wanî demokratîk hene ev rewşa demokratîkiyat bakir û Rojhilatê Sûriye da bandora xwe li ser rewşa gelan di Rojhilata navîn da dide ji bûna vê jî dewleta Tirk rojekê jî rihetiya xwe berziman nekir li hemberî va pêşketinên demokratîk. Noi sappiamo bene che tutti i paesi in Medio Oriente, grande parte come regime, sono totalitari. Allora, per questo motivo, quando hanno visto la nostra democrazia, la nostra convivenza, il sistema confederale, subito loro hanno iniziato a attaccare per tutto. Voi sapete che negli ultimi 2 anni in Turchia, come governo di AKP, loro hanno espulso di più 200.000 loro staff come insegnanti, come accademici, medici e tutti. Allora adesso questo Stato, questo è il sistema totalitario attaccando a Rojava. وجدهو پشتی نیو رو ساعت 4 دولت ترک لهمبری اراده ناونتوی سکنی و ایرشن خوا به آلیکاریا هنگ چتاین گود هرمن دبن دست ویدا جیان دکن به تایبت هرم عفرینه هانی نسر سینور باکر و روجلات سوریه و دخوازه دربازی ناو آخا باکر و روجلات سوریه ببه و هف تجربات دموکراتیک د باکر و روجلات سوریه دا بروخینه جبوی کو به دیکتاتوریت خوا بردوام بکه. Ieri alle 16 Turchia ha iniziato a bombardare, non è che questo bombardamento fa solo Stato turco, anche ha portato sul confine quasi 11.000 questi jihadisti di Daesh, al-Nusra, fratelli musulmani, insieme vogliono attraversare a Rojava. Dvaya keda am dibinen devleta Türk خطا ديمقراطية نپجران خطا إرادة نافنتوي نپجران لخطا داعش پجران يعني أم إيرو دبيجن دولة ترك أو داعش قرطيرة وهو داعش لسر دست كواليسيوني و هذا سوريا ديمقراطيك هاتن تنكرن دولة داعش دخازج وان را انتقام بكي وفا ترجبة ما بروخيني. Possiamo dire che proprio questa è una rivincita di Turchia, perché quando facevamo operazione contro di Stato islamico, sempre Turchia era contro, anche Turchia bombardava il confine di Rojava. Adesso con questi attacchi possiamo dire che direttamente vuole entrare a Rojava, fare una rivincita. إيرو أم وقلي باكر ورجلات سوريا الفادرينا جبوي جو أم مترسين خاب ورا هفبار بكن. Sicuramente oggi siamo qui specialmente nostra preoccupazione condividere con voi, perché noi sappiamo bene che se così continuano questi attacchi, allora piano piano la popolazione inizia a scappare da terra. تجربة عفرين جمارة إثبات كر جو دولة ترك بآليكاريا هنك چتاين إسلاميك دماغ دكافن هرمكي وهرمه جبني دا قردكن 300,000 إنسان العفرينه نها دركاتن دروي مالي خاقهاتن كوش بركرن جا آخاخا و كردن قد هندري عفرينه دا جهانا يان بيكاتين أساسي اي قد عفرينه دا هانا إيرو بقركرنه رو روبرو دمينن مالي وان زاوية وان هر تشتي وان لسر دسته چتا تيد زين قالك إنسان جوان تصفية دبن قالك إنسان جوان تنگرتن جبوي قو پراجه بستينن کار چتتیه ده هرم عفرین da تکرن. Noi abbiamo una esperienza da Afrin quando quelli jihadisti entrano in una città, specialmente città kurda, iniziano proprio a fare genocidio.
Per esempio in Afrin era una popolazione quasi 700.000 persone, allora lì subito questi jihadisti hanno iniziato a uccidere civili, per quello motivo grande parte della popolazione sono scappati da Afrin e questi che rimasti lì purtroppo ogni giorno rapimenti, fanno tantissime cose brutte contro quella popolazione che ancora sono in Afrin. ایرو او مترسیا لگل ما گلک مزن بویه جبرگو پرانیا شینین باکر و رجلات سوریه ده من سینوری دا جیان دکن لکوبانیه سرکانیه راس العين گریسپی سرکانیه دربیسیه عاموده قامشلو دیریک تربسپی رملان هف باجرنا حمی ده سینور سوریه باکر دانه ده سینور ترکیه دانه بکیمانی در دورا 2.5 میلیون انسان دوی هرمه دا جیان دکن ایرو هف انساننا بقرکرین را روبرونه و مترسین گلکی مزن لجمع هاتن چیکرن هنک انسان جوان نها جهرمین خادر رفن هنک انسان نها راستی کشتنه تین راستی تالانا ترکیه و چتین ترکیه تین Specialmente abbiamo quasi 9-10 città sul confine di Turchia, come Kobane, Ras Al Ain, Grespi, Derek, Terbesi, Kamishlo, Derek. Questi da Turchia maximum sono 30-35 chilometri. Allora, se così continua, possiamo dire che 2,5 milioni di popolazione vive in tutte le città, iniziano a scappare perché loro sanno bene che se questi jihadisti entrano in quelle città iniziano massacri, per quello motivo subito iniziano a scappare e quello che vuol dire che inizierà una grande fuga da Rojava. لگوری آگاهی انگج دو دا کفن دست ما و ویدیو هتین جمارا دولتا ترک تجداتی ناک نافبارا لشکرا و کسین سیویل دو مروفا کی خریستیان لباجار قامشلو شهید کت ایرو مالبت کی کرد لباجار سرکانی راستی قرکرن هاتیه بریندار و کشتی جهنه بوی آوایی ام باور دکن ددم کی نیز دا دولتا ترک دخوازه حمی باجار باکر و رجلات سوریه دور پیچ بکه و جبوی گلی ور تسلیم بونه قبول بکه یانجی براوه و ور قرکرن جبوی گو دولت ترک پروژه خواهی جینوساید وردا بگینه سری. Ieri abbiamo avuto qualche notizia, qualche video, abbiamo visto che il Stato turco quando attaccando non dice questi sono militari oppure civili, attaccando per tutto. Per quello noi sappiamo che ci sono tantissimi civili già sono feriti e morti, perché Turchia, suo progetto vuole, come prima guerra mondiale c'era il periodo di Lozano, secondo loro ancora le zone curdi di Rojava una zona Turchia e allora secondo noi anche vuole occupare e non lasciare, non uscire di questa parte mai. ایرو الوادره ام دخازن بریا و دنگ خو بگینن آستا نافنتوی بگینن یکیتیا نافنتوی بگینن ناتوی بگینن یکیتیا اروپای بگینن حمی هزن نافنتوی و حمی هزن مروواهی جبوی دنگ ما ببیسن ایرو شریک و د شر کومنتون درودا د شر تروریستا اسلامی دا راستی قرکرن که لسر دست دولتی که اندام ناتو تین. Qui vogliamo fare una grande grida, voce via voi a Comunità Internazionale, Comunità Europea, a Consiglio Europeo, a NATO anche. Oggi purtroppo la forza YPG, YPG curdi che da anni lottato con coalizione contro di questo Stato islamico, purtroppo adesso Turchia attaccando vuole massacrare tutti questi compagni, questi amici, fratelli, sorelle. E allora noi chiediamo comunità internazionale subito fa fermare questi attacchi Turchia su Rojava. ایرو برایوا اف ناوندین گوما گوتنه ام دنگ خلوان دکن ام لوان بانک دکن ام دبیجن ج دولتا ترک را بیجن ایدی بسا
سینور ولات خاد درباز نکه یک دو جوینا گو ایرو لنتوای یک بوی تیدا مزراندن ام دخوازن دوی جوینه دا اف بریار ورستاندن و دعینی وقت دا جی بریارا کو عزمان باکر و رجلات سوریه عزمان کی بفروکه به فلایزون تیدا قد خبه جبوی کو گله می و هرمه روب قرکرنی را نمینه. Perché oggi sappiamo che c'è una riunione Consiglio Sicurezza di Nazioni Unite e speriamo che loro decidano per fermare Turchia. Anche da anni che chiediamo una zona cucinetta Flay Zone, speriamo anche si può decidere questa cosa per aerei turchi non possono più entrare in Rojava per bombardare. Ya Seyamin هنک آگاهی گجراگاندنی ترکیه گشتن دست ما و لسر راگاندنی وانم دبیسن و دولت ترک دبیجه ما ایزن ج شریکین خای ناتو گرتیه ما ایزن ج سازی نافنتوی گرتیه ام دخازن سازی نافنتوی برسیوا و یکی بدن یا راست اف دعایت لسر راگاندنا ترکاتین در یانجی درون ام وان به هفدرا شریک شر لدجي تندروا إسلامينا. Anche abbiamo avuto qualche notizia sulla media turca, il Stato turco dice che per questa operazione già abbiamo chiesto NATO, Comunità Internazionale, tutti sono d'accordo con noi per questa operazione. Allora la domanda è questa cosa, sia la Comunità Internazionale e coalizione che era con noi. Abbiamo cancellato insieme il Stato islamico. Tutti voi come coalizione, come comunità internazionale siete con noi oppure con jihadisti? اگر افتشتل سر راگاندنا ترکیه تیدا راست به دمک شرق لدجی ما هاتی اعلان کرن و 12,000 جهادیست گناه دبن کنترول مدانه دبی گود دما پیشاروجه دا هزو امکانیا متنه به ام کنترل سروان بکن جپینجی و دنه توانا و روشی کی نه آرام ده دست بک دا اد هرم مده در کوه پشتی و از باور دکم ده حمید جهان دا روشی کی گلک نه باش و نه آرام در کوه یعنی اف شرق و دولت ترک ایرو لدجی اراده باکر و رجلات سوریه دکه شرکی تفلهویبونه شرکی قرکرنه و خراکرنه آرامیان افنتویه. Sicuramente questi attacchi, questa guerra non aiuta pace, non aiuta nessun paese, specialmente paesi occidentali, perché sappiamo bene che anche altri amici hanno detto quando Turchia entra in Rojava vuol dire che non possiamo di più controllare questi campi di Daesh, anche detenuti di Daesh. Prima succede un casino in Kurdistan di Rojava, nord del Siria, anche secondo me tutti questi detenuti tramite Turchia anche vanno per tutto il mondo perché sono cittadini di 52 paesi. Molto grazie. سپاس دکن جبو هر کسی گویرو البر آماده سپاسی خو پیشکش دکن هبالي منجي قال لك نقطانين زمان از ناخذم دريج بكم ام هاتن ايطاليا جبوغو ام سر نتوا ديمقراطيك سر اشتيه بوغو ام نقاش بكن ما بين نقاش كر اما ام يرود بينن براستيجي للسوري وكي جود نافا قريزه كدايه دنا في قريزه دجي كيرو ام دبينن لباكور رجلات السوري البرجعبي هر كسي مزره بيكتن مزاري لسر زاروكا لسر جنا لسر اختيارا كال بير ام دكارن فوترافا جي نشاني وان بكن براستي جي هجر دستك كبيرنجي جبو تركيا هاتي دانين توي معني جو اف إيرشبونك لسر ما في مروباي هجر افجل حمي د افي نابنتوي د جي خدجرن يعني اما اذا بكن دولتها تركي جود بيجي جه دولتنا من تهويرة أني زمان قوتي شتا أم سبيلا ناخن أم زاروكا ناخن أم جنا ناخن أم بيرا ناخن هفالي مجا أني زمان دعفري نيدا جبي خرابتر هاتكرن
عجب أم ديسا دستور بدن جو مزركي بفيرانجي لسرسري فان إنسانا بكرين يعني. Molto grazie a tutti voi. Come sapete noi siamo arrivati qua per una conferenza per spiegare il nostro sistema di nazione democratico e sistema confederalismo democratico. Purtroppo subito ieri è successo questi attacchi, abbiamo tantissime foto che Turchia dice normalmente noi attacchiamo solo le zone militari, i ponti militari, però invece abbiamo foto che adesso voi vedete. Purtroppo per loro non è importante civili e militari uccidendo per tutto. ما قلتي أمي بي قال لي خوب باريزن حتى جوج جسي متى هلبته إرادة ما وقال لي ما حمول بشتامية ناهل نجو داقر كريكي فيرانجي بكرن براستيجي تحمل كرنا من مايا أم دخوازن جوان دنجي جو جدبلتي نامنا تويد تبلند كرن جارك دي دنجي خواهين بلنتر بكن قرار درباري دولة ترك أردوغان يجو تخوازه وكا بويه خوين بخاركي لرجلات نابين وكي جو يك دولتي جي حلف ناتو يجرك براستي جي حلف ناتو لهمبري بي إيريشي شرمبك. Sicuramente ci sono tantissime dichiarazioni di diversi paesi, anche qualche paese hanno preso una posizione positiva, però questa cosa non è basta per fermare questi attacchi di Turchia. Per quello noi chiamiamo nuovamente questi paesi che ha preso posizione, anche altri paesi che ancora silenziosi. Prendono una nuova posizione per fermare Turchia, non solo per condannare. جبر وجه ميرو البر حاضرن ام بيدا خوازي خود كن هبالي مجي بسي خلا اني زمان از بخوجي تهبلد بم وكا هوا الاني جو تركيا ربي قرتن ايريشن ببيرنجينين كرن ام ما في مروفا دو باريزن جرك ام خودي لفان مروفا در كبن ام مثلا نتهني قالي كرده ما بتعبي خوديت ترك بخوشرناك بفان فصيلين جو لهمبري انسانيتي سري انسانه جدكن جنا تجاوز دكن زاروكا دكوجن بوريوان بدو عربا بدكن ونات خجقين عجبا افتشتكي يعني انسانيتي هي يعني مثلا دولتك ناتو تشاوا دناب حلف ناتو دجي خو دغري وبيقه العامتين اجبر وجه بجن جرك بلند كنا كي مازن تشي بوج بو ايريشي ام بي دخوازي دكن و ام جبو هركسي سباست. Come il mio amico, collega anche ha detto, oggi sicuramente Turchia non attacca da solo, ha portato tutti questi suoi amici jihadisti sul confine di Rojava, nord Siria. Allora con questi miliziani di jihadisti attaccando, come un membro di NATO noi vogliamo fare una domanda a tutti gli altri membri di NATO. Come mai un paese membro di NATO con jihadisti può attaccare civili, può attaccare una alleanza di coalizione che noi abbiamo lottato contro lo Stato islamico? Secondo me questa domanda molto importante, il mondo del XXI secolo e questo punto ancora un paese come Turchia può fare molto facilmente un genocidio a un popolo, perché quando vediamo Turchia, anche in Africa è successo la stessa cosa, uccide per tutto, non è solo anche i popoli o umanità, animali per tutto, bombarda per tutto. Per questo motivo nuovamente molto grazie, chiamiamo un nuovo Comitato Internazionale subito per fermare Turchia, attacchi Turchia, anche fare una zona cucinetto per nord Siria. Se avete qualche domanda loro possono rispondere.
دكارم بنا بجن زاتن د رايا قشتي دجي وتحمو شابامني دجي لبيش شعب الدنيا حمينها هركز دشوبينا موكا شرباني يبقى ويبجي وقصدي امي د تشبري شردنه ام شرد كنج بوغو ام بيجالي بباريزن باخ بباريزن جبرغو بان شربانا اب اخايا داعش خلاص كر جبر ويجي حاضرتي مهنا ما برجي قوتبو مجا اشتي رجا امادنه اما هجر بإيريشكي خرجي ور سرما امجي خرطن تجارينا كفن امي حتى داوي لبر خبدن وحاضرتي مهنا وام نهاجي تشبري شردن. Come abbiamo detto anche prima, quando qualche paese, può essere regime Turchia, attacca la nostra terra, per forza dobbiamo difendere. Adesso non come curdi, come YPG, YPG anche Forza Democratica Siriana, abbiamo preparato tutto, tutti i nostri, la nostra forza sono sul confine, già combattendo e non vogliamo lasciare mai che Turchia entra sulla terra in Rojava. Fino a ora solo loro hanno fatto bombardamenti con aerei, con cannone, eccetera, però ancora sulla terra non è iniziata operazione turca. Sì, sono Marad dell'Aggi. Volevo chiedere sul ritiro degli americani. Non abbiamo ben capito quanti si sono ritirati, anche le dichiarazioni un po' contraddittorie del presidente Trump. Se sul campo, insomma, che cosa avete visto da parte sul fronte americano? يعني كشاندنكج باشور رجاوي سوري نهاتي تشكرن نقطين حدود يجو وكي جونها أمو تركيا بهبدورة كتنا تماسي دوان دج برجو نقطة وان لسر حدود هبون دسبيكي جبوجو هجر إيريشك تشبه أما بشتيجو دستور هادين جوان نقطة كشاندن هاتكرن نقطة واني إيه وكا مركزي أم بيجن دوان نقطة دنها هنا هنا ده إيه مركزي ده هنا. America e anche coalizione ha tante basi di militari in nord Siria. Quelli che sono tirato specialmente sul confine di Turchia, militari basi di centrali ancora sono lì, non sono andati via, però sul confine sono tirati. Alberto Sofia, fattoquotidiano.it, rispetto appunto alle dichiarazioni contraddittorie del Presidente degli Stati Uniti Trump, voi vi fidate ancora degli Stati Uniti? Anche questa mattina ha detto i curdi non ci hanno aiutato nella seconda guerra mondiale in Normandia. Ritenete strumentali queste dichiarazioni? از دخوازم بنا بجم يعني باوري زيادتر ام دبجن جركي نزيكاتي جبوجو قتل عامكي نيت شكرن جرك دستورا بين يدين يعني ام بجن حتى استكي جبرجو دخوازم بنا جبجن ما قلتبو بهفدورة وان بخوجي يعني بزمان جيجو ام رزقار بكن ام بهفدورة بباريزن جبو هر إلي شكي جواره اما دبي إليشا جو هاتي تشكرن خوكشاندنا نقطة خوني مركزي هلبته هنا كيجبو ما وكا إشاندنا كيتشبو ام دكارم بيناجي بيجن اما جبينين جو في داوية تشكرن هنا جي هفيه ما هي جو دولة النابنة طويل همبري بيقر كرني سري بلند بكن دنك خو بلند بكن دا خوازي جو هبالي مجينها اني زمان بان دا خوازي بيك بين. Normalmente con coalizione avevamo un accordo che quando liberiamo un posto, un punto, anche dobbiamo difendere insieme. Però purtroppo oggi America ha tirato lì.
Noi come forza democrazia di Siria, quando abbiamo iniziato a combattere, prima di tutto crediamo nostra forza, nostro popolo per difendere questa zona. Però ancora abbiamo una speranza che la comunità internazionale può fermare Turchia per non attaccare con aerei, perché il nostro problema è sempre questo. Noi non abbiamo una difesa contro aerei in nord Siria. Per esempio, se arrivano sulla terra possiamo difendere la nostra terra, però con aerei è molto difficile. Allora, speranza noi ancora rimane qui. Noi speriamo che la comunità internazionale ferma Turchia. E Gabriella Colarusso di Repubblica. Volevo chiedere, 2 giorni fa il vice ministro degli esteri del governo di Damasco vi ha lanciato un appello dicendo tornate nell'esercito regolare siriano, rialleatevi col governo di Assad. Volevo chiedere se ci sono stati contatti in queste ore con Assad e se c'è la possibilità di un'alleanza sul campo anche nel respingere insomma, l'offensiva turca. راسته دخواز هاتبو كرن جبو وجه هولداني مهنة جبو أم بهفدورة نقاش بكن ذاتا برجي نقاش مهبون ديالوغي مهبون لسر بأساسي هنجي إنها هنك خبات بريكو بيك تنكر. Sì, loro hanno fatto questa dichiarazione. Sempre avevamo contatti con il regime, però la cosa che loro vogliono direttamente integrare il regime e vivere come 10-11 anni fa. Invece sempre abbiamo chiesto loro, siamo pronti a vivere insieme, però con la democrazia, un paese federale. Io invece ho una domanda in merito ai rapporti che avete con la regione autonoma curda dell'Iraq. Cioè, ieri l'ex presidente Massoud Barzani ha fatto delle dichiarazioni in merito. E la mia domanda è, voi in questo momento in che rapporti siete? Vi potranno dare una mano anche solo a fare pressioni sulla comunità internazionale? Ecco. Sì. راسته دانستاندري مهنة برج دانستاندري مهبون نجو أم بيجن دبي ديش تاني دا وكي بشكري برجي بشكري هبو جبوجو داغر كرينا كي بيرانجيل سر باكر رجلات السوري نيكرن جبرجو أم حموجي كردن وأوجي بشتام مدقرن هل بتأبدخ يعني جوهاتي داينجي جبوما يعني قوتكية وسركفتنكي. Noi sempre abbiamo dialogo con curdi sud, guerra regionale Kurdistan in Iraq. Anche loro hanno fatto una dichiarazione contro di questo attacchi di Turchia, perché noi siamo curdi, anche loro curdi, siamo fratelli, sorelle. Speriamo che loro anche possano dare una mano. Anna Ditta di TP Depost Internazionale. Volevo chiedere se pensate che le minacce economiche di Trump possano sortire qualche effetto nei confronti della Turchia.
ji bo vê mesele her embargoyekî aborî yan hinek siyasetên aborî li dijî dewleta Tirk dikevin xizmetê şerê li dijî komên tendirew hinekî hêza wan kêm dike lê em niha li vir ne em dibêjin dibe ku biryarekî navnetewî werîstandin ku ev cînosayda muhtemel di Bakir û Rojhilatê Sûriyê da werê çêkirin li dij ve werê sikinandin. Siyasetên aborî, siyasetên demdirêj ne bandorê wê di cida tesîrê nakin û yani dewleta Tirk bêsînûr nakin di vê şerê xwe da. Per il corto tempo non penso, però per lungo tempo può fare tante cose, invece noi abbiamo bisogno immediatamente fermare Turchia, non per aspettare dopo 2 anni, 1 anno che succederà e non pensiamo che Turchia fermerà. Grazie, buongiorno. Io mi scuso, non sono un giornalista, sono un deputato alla Camera. Benvenuta. Per quanto mi riguarda le do la piena solidarietà rispetto a quello che sta accadendo. Volevo fare 2 domande rapide. La prima, tecnicamente quanto può durare un attacco della Turchia nei vostri confronti in termini proprio tempistiche? Sappiamo che sono stati già colpiti circa 181 obiettivi che la Turchia ritiene essere sensibili senza a loro detta preoccupare la popolazione civile. Quindi quanto può durare di fatto un'invasione della Turchia nei vostri confronti? La seconda domanda è questa. Viene riportato da notizie di stampa che presso i vostri campi di prigionia ci sono attualmente circa 12.000 prigionieri del Daesh, di cui 4.000 ritenuti altamente pericolosi, oltre ai campi di prigionia di Al-Hol, laddove esistono e ci sono circa 75.000 prigionieri, in questo caso sempre del Daesh, però suddivisi fra donne e bambini. Vorrei capire quanto riuscite a tenere la posizione rispetto a queste persone, soprattutto a quelle ritenute pericolose, proprio nei confronti di tenerli prigionieri e evidentemente di non lasciarli liberi. Grazie. يعني لجوري دخياني جو هاتي داينو بيجن دستورا جو جبو جو تركي تيك هب وكي 6 كيلومتر بحناي و 5 كيلومتر درجاهي يعني أبايا هلبتا دروجة كدروجة دجي ذاتا دست بكري تخمينا كن جو خلص ببه جبو جو في إبادة جماعي لسر مروفاهية بيك بينه هلبتا ما دخياني خودجي آنين زمان أب قرتين دستي مدى أب أمبيجن مالباتن تشتياني جو حفتي حزارن إيرو دستي مدى 4000 زاروكي وان دستي مدى البتا نها جوفن كوان زعيف دبه أبياوي به لجو خطري كسر دولتنا بنتويجي هبه جبرجو يعني للدجي بين زكات يعني مثلا دبيجن دولة دبيجن اشتا أردوغان يعني تشتد مسؤولية أردوغان دبن أردوغان ذاتا تشتا خدي دكي يعني ويبان شتا خودي بكي ويبان شتا مظلم بكي ويبسر مروباهية ده بشينه ودنياي حميتي خنابة تهليكي جرك هركس بينا بزانبه يعني رجع مني إيرو ده أب إيريشة جوتي كرن لسر بي أساسية لسر أساسي جو بان داعشية خلص بكي والكاري بدوان نرسر أساسي جو مروبا بباريزن نرسر أساسي جو نظام 2 مليون كي لاجئين لباكوري تركينا مثلا لتركي دجين ويبينن دوي دريده بكي أب قال الودر جيان دكي وبكدبش وأوجي بريشان بي وأوجي بري خبد دولة دربة ووجهي أبوريا دربة حمي بك بخطرية جرك أم بنا بزانب. Sicuramente non sappiamo quanto durerà perché anche noi seguiamo sulla stampa, dicono che Erdogan e Trump tramite loro ha un accordo, può essere 30 km entrata e anche 68 km di lunghezza. E questa cosa non è facile subito, 2 giorni, 1 settimana
Turchia entra lì. Per quello durerà molto, però speriamo che prima di questa cosa la comunità internazionale può fermare. Il secondo domanda invece, quando abbiamo fatto tutte queste operazioni, abbiamo arrestato tutti questi militanti di Daesh, noi sappiamo che sono molto pericolosi per umanità, non solo per curdi, non solo per il popolo che vive sulla terra. Per quello noi non pensiamo a lasciare questi. Però fino a quando possiamo sorvegliare, questo non sappiamo anche noi. Sicuramente se pensiamo a tutte le zone, allora anche non solo per questi campi di loro eccetera, c'è una popolazione generale 5 milioni, allora per loro anche questi attacchi sono molto pericolosi e iniziano a scappare dal paese. Sì, l'ultima domanda perché... Sono Alberto Negri del Manifesto. Volevo sapere dalla comandante se dopo che gli americani vi hanno abbandonato sulla prima linea sono disponibili perlomeno a fornirvi delle armi per resistere all'invasione turca. Voi prima avete detto che non avete armi di contraerea. Sono in grado gli americani o vogliono gli americani fornirvi queste armi? راسته تشتكو هبل ماني زمان يعني تشكي مني وكي امبيجن مارتشكي دواري تكنيك ده اوقص وكا دولتا خورتنينن اب راستيكي البرد شعبه هلبته هجر دستقدينا كبيرا جبكرن وسكناندنا الشربه يعني هجر تشكي يقول هم بري طياره بداين دمكي شر سكناندنا يعني جركي هجر افتش بكرن مش كيف خوش ببن بس يعني دوينا ده هنا كي قوي مهنه يعني قلقي مهنه. Sicuramente noi abbiamo un esercito enorme, che abbiamo tantissime armi, però sempre sulla terra. Se America fornisce queste armi contro di aerei, allora vuol dire che America vuole fermare la guerra. Per questo non pensiamo che succede questa cosa. Grazie. Scusate, anch'io non sono una giornalista, sono deputata, membro della Commissione Affari Esteri. 2 domande brevissime, solo per chiarire al meglio. La prima sarebbe la questione, avete menzionato che ancora non ci sono stati attacchi via terra, ma solo aerei. Si parla, almeno a livello giornalistico, di invece una penetrazione territoriale di circa 30 km dal confine. Se è possibile spiegare un attimo su questo punto. E l'altro punto riferito alla presenza ancora, seppur marginale, ma di Daesh, se paradossalmente questo conflitto, questa invasione può in qualche modo rafforzare i gruppi che ancora sono presenti e può magari ristabilirli. Grazie. هلبته ما داخلني خود جيفينا اني بزمان جبرجو داعش خلاص نبيه بخلاي خوني نايم ي دبن پرداده جو خوجيان دكه اردوغان ببي ريشه خو داعش نو دكه ام بنا وكا قانتكي وكا تشتكي جو ام بي اقنعنجي وام دناب دجيان جي دكن وكا يابجي ويابجي كي الاني عسكري دام دمينن نزيكاتيه يعني نزیکاتی گو ایریشن گو ایرو تنکرن براستیجی ایریشکی هوانه
هلبته اب ایریش گوچه دبنجی و بهلن خطری کی لسر وان دسکفتی گو دست مده و اب دعش گویر دست مده براستیجی و دیسا ایریش سر مروباهی بینن و دیسا قتل عام پیک بینن بینات بش. Che solo con aerei loro attaccano, però come abbiamo detto prima, loro non attaccano tutti i ponti militari, attaccano per tutto, per quello noi diciamo che attacchi di barbari queste cose. Anche questi attacchi di Turchia, sicuramente noi sappiamo che in tantissime diverse città ci sono gruppi di Daesh che loro hanno fatto dormire, come si dice in italiano, ce l'ho dormiti, tutti questi iniziano in paese fare a nuovo un casino, iniziare uccidere civili, conflitti eccetera. Per questa cosa qualche paese pensano che Turchia, Erdogan può direttamente portare via tutti questi militanti di Daesh, tutti questi jihadisti, mandare una carcere, sorvegliare eccetera, però questo non è possibile perché già il primo giorno fino a ora sempre lui ha appoggiato questi gruppi jihadisti, questi gruppi salafisti islamisti. Per quello voi dovete sapere molto bene, ancora Abu Bakr Baghdadi vive, ancora dà ordine su militanti, è il secondo califfato, purtroppo Erdogan, adesso Erdogan ha preso il suo posto. Scusami. L'ultima? Sì, no, Yilmaz, volevo solo per condividere una cosa, è stato oggetto della discussione nell'audizione che avete fatto in Commissione Esteri, però volevo sapere qual era la vostra posizione rispetto alla possibilità di una forza di interposizione delle Nazioni Unite sul modello UNIFIL, come è stato fatto in Libano, al confine tra Siria e Turchia. راسته دخوازه که من یوسا معانی زمان ام لورجی دبیجن گرکی دخو یعنی ابکی ببیرنگی چه ببه در باسی رجاوا بج بقول همبري به إبادة يا وحشي يا جو أردوغان دخوازه بيك بينه لهمبري وينا بسكنه جبرجو دولة تركيا بخوجي دولة كنا بحلف ناتو ديه جركي جركي لهمبري بينا سكناندنا كي نابنتوي بتشكر. Sicuramente questo anche una proposta oppure una idea può aiutare perché sempre abbiamo detto no Turchia, però noi vogliamo caschi blu, vogliamo che se Nazioni Unite può mandare lì una forza tramite a noi e Turchia, anche non è solo quello, anche tramite noi e il regime anche, perché due possibilità può fermare la guerra, o no, può fare una zona no fly zone, zona cuscinetto, oppure portare la forza Nazioni Unite. Finiamo. Molto grazie a tutti perché abbiamo finito il tempo purtroppo. Stefano, mi dispiace. Questo è un po' che abbiamo